Il clima è sostenibile Sono un po' freddo eccessivamente Gara di slittino Emano che si gede E vai Non alzere la nere che se no addio mattino Che ti vuoi? Emano che si fai Emano che si fai Emano che si fai Sì, sì, sì. Buqueira, buqueira! Vola, vola, vola! Ah, che maia! Voi dai! Eccola! Vola, vola! Ah, buco! Ah, buco! Ah, buco! Ah, buco! Ah, buco! Vola, buco! Ah, buco! Ah, buco! Vole, che vale! Ma sei sempre per terra! Oh, ci lo valli, c'è un po' d'erba, un po' di più, un po' di più E se sei fa di là, com'è una strada! Dai! No! Fuori pista! Fuori pista! Ne importa! L'ultimo pezzettino, dai! Dai, dai! Eh, non si va più antico! È ora, eh? Sto mi stendo un po'... E basta! Sì! Regi, vai, vai! Che arrivo! Buona spinta? Buona spinta? Sì! Sì, maio! Ah! Ah, ah! Vai piano, eh! Questo pezzo è pericoloso! Ah! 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 Non, non, non! Oh no, faccio il bordo! Amore! Amore, ti sei fatto male? Abbastanza! Amore! Amore, io mi sono uccisa! Dai, dai! Amore, ti sei fatto male? Non lo so! Amore! Amore, io mi sono uccisa! Non lo so! Amore! Stai a schiena! Che trovo? Stai a schiena! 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 Cosa? Shi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi! Ho lo so andato! Ho ciò perché è un pari! Dove permessi! Dopo l'incidente sovrò vissuti uno... e mezzo flettino nel fosso andiamo a recuperarlo dai dai manca poco alla fine dai dai mancano un chilometrino dai dai andiamo si va come al solito e non per la champions we are the champions my friends and we'll keep on fighting till the end we are the champions we are the champions we are the champions no time for losers no time for losers cause we are the champions the champions of the world hey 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 Grazie a tutti!